Ah, vado a votare, vado, a fare il dovere che ogni italiano... Votantorio, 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 italiani! La prima repubblica, non si scorda mai, La prima repubblica, tu cosa ne sei? Dei quarantenni pensionati, che danzavano, sopra la dica, e c'erano i batenari, e i usciti, i paraplegi e saltavano. La prima repubblica, la prima repubblica, la prima repubblica italiana, ma tu sei un paese nazista e nazista diversa, come italiana, come italiana, come? No, come di qua, metti le penimane, la voglio qua pure. No, è così, non continua qua. Non è così inattica, ma... Senza liked bai tu paese cassa schifezza. Ma no! Mep, vai tu paese se spessi. Ma è logico, mi continuo a mettere la porta, ma granddaughter! Mi Janet, lò имеет Gandhi, schifezza, ma quella mia bonella, è questo sotto il prevalent' Ma stiamo scerzando a testa, noi questo tipo di uomo... Ma sei un paese italiano sono! Ero italiano matto, io non sto a faiuto perché non nel italiano! Si lavoravamo qua... non abbiamo da% il locale stavano, le mamme orse cum CASI, La madre, mi sono fatto io di tutto, mi conosci? Mi conosci? Poteva battere la stessa, ok? Gruzza cicciona di merda, ero in macchina, sì che ero sulle strisce, ha compagnato mia madre, potesse già fare, non c'è potesse, mi sono detto sulle strisce, un attimino sul marciapiede, ha iniziato a darmi i colpi con il sacchetto pieno di roba, quello lì, sulla macchina, perché ero sulle strisce, togli più, brutta cicciona di merda, mi ha detto, oh, a me, a me, bastardo, e poi mi viene a dire a me, che sia la volta buona che li mandano indietro e li facciano annegare, così non la li vanno a fare, stiamo scherzando, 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 Guardi, contegno mi ha fatto! E prima, quando i colpi... i colpi... i colpi... con la bocca, capito? Mi tiene a dire anche per lì! Se sai, è un lavoro allogato e il processore ha disperato Un bel dato, un olfatturato e dal suo posto c'è un paese in genocchiato A me che cazzo mi fa fare? Ma il presidente è toscano E lei è un gran burlone Ha detto, eh, scherzavo Piuttosto che il senato Mi taglio un coglione La Prima Repubblica Non si scorda mai La Prima Repubblica È una bella, sai La Prima Repubblica Non si scorda mai La Prima Repubblica Tu che ne sai